A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Possibile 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 Annulla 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 Deserto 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 Affare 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 Gentile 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 Ammettere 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 Tra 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 Dozzina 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 Antico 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 A voce alta A voce alta e Postancial Signale Pot Briti Antico Come Antico Intangi !... Gay Antico Pele Potral Cosculo Affare Gentile Gentile Ammettere Ammettere Tra Tra Dozzina Dozzina Antico Antico Scambio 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 Capitolo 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 Polvere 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 Celebrare Avere successo Avere successo Collina Continua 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 Fiducia Fiducia Grado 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 Scambio Scambio Capitolo Capitolo Polvere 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 Celebrare Celebrare Avere successo Avere successo Avere successo Infatti? Fiducia. Fiducia. Grado. Grado. Trucco. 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 Coraggio. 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 Marina militare. Marina militare. Marina militare. Marina militare. Anziano. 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 Ferro. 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 Battere. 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 Ago. Ago. Ago Ago Ospite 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 Divario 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 Esaminare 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 Trucco Trucco Coraggio Coraggio Marina Militare Marina Militare Anziano Anziano Ferro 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 Battere Battere Ago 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 Ospite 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 Divario Divario Esaminare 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 Fascino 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 Tesoro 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 Hanke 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 Rilassare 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 Allacciare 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 Fatto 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 soffio lamentarsi commercio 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 fascino tesoro tesoro hanche rilassare allacciare allacciare fatto fatto talento talento soffio soffio lamentarsi lamentarsi commercio commercio altrove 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 guerra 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 crimine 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 trattare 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 media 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 vela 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 falegname seppellire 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 avanti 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 altrove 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 guerra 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 crimine crimine trattare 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 medie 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 vela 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 villaggio villaggio ferro falegname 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 seppellire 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 avanti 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 fisico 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 prendere in prestito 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 IMPIEGATO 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 CALORE CALORE VIAGGIO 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 PROTEGGERE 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 RIVALE RIVALE SUOLO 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 RADICE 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 LOCAL LOCALE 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 FISICO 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 PRENDERE IN PRESTITO PRENDERE IN PRESTITO PRENDERE IN PRESTITO IMPIEGATO IMPIEGATO CALORE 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 VIAGGIO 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 PROTEGGERE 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 RIVALE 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 SUOLO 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 RADICE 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 LOCALE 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 MINORE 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 CAMPIONE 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 ombra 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 campo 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 università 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 Momento Tuono Tuono Metallo Fornire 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 Scoprire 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 Minore Minore Campione Campione Ombra Ombra Campo Campo Università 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 Momento Momento Tuono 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 Metallo Metallo Fornire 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 Scoprire Scoprire Fino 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 Annunciare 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Sforzo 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 Contatto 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 Sebbene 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 Tendere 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 Deliberato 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 Curioso Curioso Fino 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 Annunciare Annunciare Cartone animato Cartone animato Cartone animato Sforzo Contatto Sforzo Contatto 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 Sebbene Sebbene Contatto Intendo Tercere Tutto Celico Minato Con Curioso. Da qualche parte. Da qualche parte. Spiegare. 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 Equilibrio. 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 Diplomato. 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 Salire. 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 Lavoro. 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 Prestare. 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 Rimuovere. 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 Ambiente. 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 Assistere. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Spiegare. Spiegare. Equilibrio. Equilibrio. Diplomato. Diplomato. Salire. Salire. Lavoro. Lavoro. Prestare. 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 Rimuovere. Rimuovere. Ambiente. Ambiente. Assistere. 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 Livello. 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 Ingresso. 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 Nominare. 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 Forma. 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 Itinerario. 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 Servire. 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 Perfezionare. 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 Militare. militare moltiplicare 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 Mordere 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 Livello Livello Ingresso Nominare Nominare Forma Forma Itinerario Itinerario Servire Servire Perfezionare Perfezionare Militare Militare Moltiplicare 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 Mordere Mordere Medico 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 Maniera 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 Evitare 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 Arvolgere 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 Silenzio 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 Capitano Impressionare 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 Medico Medico Maniera Maniera Evitare Evitare Dritto Dritto Avvolgere Avvolgere Marchio Marchio Silenzio Silenzio Droga Droga Capitano Capitano Impressionare Impressionare Dietro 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 Bellissimo Timido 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 Sordro Sordro Sordo Sordo Evidenziare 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 Deluso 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 Strumento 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 Nessuna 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 Benedire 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 Nido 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 Dietro Dietro a Dietro a Bellissimo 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 Timido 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 Sordo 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 Evidenziare Evidenziare Deluso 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 Benedire? Nido. Nido. Mai. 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 Dovere. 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 Parente. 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 Montagna. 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 Rispondere. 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 Strano. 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 pianeta vasto vasto marca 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 mai mai dovere parente parente montagna montagna rispondere rispondere cervello cervello strano strano pianeta pianeta vasto vasto marca marca ladro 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 temperatura struttura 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 piuttosto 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 colpevole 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 sorpresa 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 vista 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 locale producere produrre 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 Condanna, frase Ladro Ladro Temperatura Temperatura Struttura Struttura Piuttosto Piuttosto Colpevole Colpevole Depresso Depresso Sorpresa Vista Vista Produrre Produrre Condanna, frase Condanna, frase Comunità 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 Compito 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 Condurre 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 Conchiglia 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 chiacchierare pentola pentola cittadino cittadino scopo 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 portafoglio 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 comunità comunità compito compito condurre condurre conchiglia conchiglia cieco cieco chiacchierare chiacchierare pentola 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 cittadino cittadino scopo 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 portafoglio portafoglio grido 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 nemico personale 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 regolare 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 Competere. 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 Indovina. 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 Carica. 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 Svegliare. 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 Fare. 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 Riva. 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 Grido. Grido. Nemico. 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 Personale. Personale. Regolare. Regolare. Competere. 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 Svegliare Svegliare Fare Fare Riva Riva Stampa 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 Sobra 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 Far Sapere Far Sapere Storia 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 Adulto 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 Splendere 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 Rubare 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 Inizio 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 Concorso Inizio Inuzio Inizio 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 Ingannare. Stampa. Stampa. Sopra. Sopra. Far sapere. Far sapere. Storia. Storia. Adulto. Adulto. Splendere. Splendere. Rubare. Rubare. Inizio. Inizio. Concorso. Concorso. Ingannare. Ingannare. Intelligente. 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 Vero. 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 Medicina. Effetto. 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 La zona La zona La zona Litigare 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Documento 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 Minuscolo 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 Articolo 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 Intelligente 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 Effetto Effetto La zona La zona Litigare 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta Documento Documento Minuscolo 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 Articolo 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 Costume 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 Forno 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 Eccitato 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 Meravigliarsi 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 Stretto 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 Già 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 Alla Alla Abilità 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 Angelo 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 Costume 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 Forno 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 Eccitato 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 Meravigliarsi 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 Stretto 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 Già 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 Proprietà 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 Abilità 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 Proprietà Addorment Addorment Addormentato addormentato poesia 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 desiderio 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 considerare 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 seguire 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 vantaggio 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 contento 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 dispessore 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 Sbadiglio Allarme Allarme Addormentato Addormentato Poesia Poesia Desiderio Considerare Considerare Seguire Vantaggio Vantaggio Contento Contento Dispessore Dispessore Sbadiglio Sbadiglio Esempio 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 Relazione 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 A A A A A Hanima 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 Accettare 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 Dividere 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 Premio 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 Diminuire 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 Amicizia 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 Onesto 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 Esempio Esempio Relazione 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 A A A Anima Anima Accettare Accettare Dividere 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 DIMINUIRE DIMINUIRE AMICIZIA AMICIZIA ONESTO ONESTO PREZZO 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 CAPITALE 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 impaurito diverso diverso mentre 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 maleducato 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 modello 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 noioso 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 molto diffuso molto diffuso molto diffuso molto diffuso rispetto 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 Prezzo Prezzo Capitale Capitale Impaurito Impaurito Diverso Diverso Mentre Mentre Maleducato Modello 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 Noioso Noioso Molto Diffuso Molto Diffuso Rispetto Rispetto Conversazione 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 Legge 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 Peso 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 Stipendio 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 Conversazione Conversazione Legge Legge Peso La libertà La libertà Coperchio Coperchio Complicato Complicato Morto Morto Po Po Filo Stipendio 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 Pari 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 Pericolo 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 Fragola Fragola Avventura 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 Applicare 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 nozze attivo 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 piegare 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 imposta imposta pari pari pericolo pericolo fragola fragola avventura avventura bacchette applicare applicare nozze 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 attivo attivo piegare piegare opportunità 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 promettere promettere sciolto sciolto salvare salvare abitudine abitudine simile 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco significare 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 sensazione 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 familiare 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 e promettere sciolto sciolto salvare salvare abitudine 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 simile simile sensazione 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 familiare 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 Doccia Vaso Vaso Spazio Spazio Isola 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 Lotto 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 Interesse Interesse Necessario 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 Manica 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 Adolescente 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 Recuperare Recuperare Doccia Doccia Vaso Vaso Spazio Isola Lotto Interesse Necessario Necessario Manica Manica Adolescente Adolescente Ritorno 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 Noce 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 Elementare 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 Maniglia Amo più Amo più Amo più Libertà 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 Creare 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 Educare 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 Energia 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Ritorno Ritorno Noce Noce Elementare Elementare Maniglia Maniglia Ampio Ampio Libertà Libertà Creare Creare Educare Educare Energia Energia Rendersi conto Rendersi conto Clima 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 Sotto Lana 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 Guaio Guaio Parecchi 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 Sentire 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 Sentihlre Come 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 Fra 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 Perciò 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 Maschio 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 Clima Clima Sotto Sotto Lana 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 Guaio Guaio Parecchi Parecchi Sentire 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 Come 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 Fra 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 Perciò Perciò Maschio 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 Aumentare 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 Aspettarsi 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 Incontro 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 Comunicare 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 Personaggio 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 Grano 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 Regione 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 Anziché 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 Capace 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 Spezzatura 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 Aumentare Aumentare Aspettarsi Aspettarsi Incontro Incontro Comunicare Comunicare Personaggio Personaggio Grano Grano Regione Regione Anziché Capace Capace Spezzatura Spezzatura Cultura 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 Romantico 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 Abbastanza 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 Campagna Campagna Preparare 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 Confuso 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 Sfida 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 Battaglia Battaglia Esercizio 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 Senso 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 Cultura Cultura Romantico Romantico Abbastanza Abbastanza Campagna Campagna Preparare Preparare Confuso Confuso Sfida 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 Battaglia Battaglia Esercizio Esercizio Senso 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 Principale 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 Vario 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 Attraversare Attraversare Attacco Bloccare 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 Inattivo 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 Fango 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 Fallire Fallire Principale Principale Vario Vario Attraversare Attraversare Insetto Insetto Attacco Attacco Bloccare Bloccare Inattivo Inattivo Rotaia Rotaia Fango Fango Fallire Fallire Ricco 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 Speciale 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 Gigante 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 Tempio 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 totale vuota vuota pacco pacco polo polo mancanza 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 ricco speciale speciale entro gigante tempio tempio totale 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 vuota vuota pacco pacco polo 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 mancanza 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 corretta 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 esercito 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 Dove? Obiettivo. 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 Società. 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 Malattia. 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 Tosse. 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 Marzo. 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 Tecnologia. Tecnologia. Tecnologia Tecnologia Di valore Di valore Di valore Di valore Corretta Corretta Esercito Esercito Dove Dove Obiettivo Obiettivo Società Società Malattia Malattia Tosse Tosse Marzo Marzo Tecnologia Tecnologia Di valore Di valore Di valore Giornale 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 Natura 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 Ragionale Ragionare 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 Alba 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 angolo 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 secolo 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 sala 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 locanda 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 futuro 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 riparazione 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 giornale giornale natura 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 ragionare ragionare alba alba marino incontui a Locanda Futuro Futuro Riparazione Riparazione Castello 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 Fissare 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 Trasmissione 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 Informale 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 Disco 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 Coda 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 Sembrare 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 Orrore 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 Singolo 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 Crescere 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 Castello Castello Fissare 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 Trasmissione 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 Informale Informale Disco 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 orrore singolo singolo crescere cavolo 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 ancora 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 due volte due volte due volte due volte diligente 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 con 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 di base di base di base di base di base in pratica sperimentare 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 scavare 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 quasi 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 cavolo ancora ancora due volte due volte diligente diligente con con di base di base pratica pratica sperimentare sperimentare scavare scavare quasi quasi palazzo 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 ricchezza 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 altezza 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 centrale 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 discussione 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 revisione Revisione Impostato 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Stanco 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 Decidere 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 Palazzo Palazzo Ricchezza Ricchezza Altezza Altezza Centrale Centrale Discussione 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 Revisione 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 Impostato Impostato Può essere Può essere Può essere Può essere Stanco Stanco Decidere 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 Clinica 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 Mobili Mobilia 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 Signore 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 Pazzo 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 Diapositiva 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 Condividere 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 Carità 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 Seme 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 Solitario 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 Primestre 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 Clinica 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 Mobilia Mobilia Signore Signore Pazzo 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 Diapositiva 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 Condividere Condividere Seme Carità Carità Seme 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 Solitario Solitario Trimestre Trimestre Collegare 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 Rivista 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 Caro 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale RITARDO SOLDATO SOLDATO PIATTO LODE LODE COLPA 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 GIOVENTÙ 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 COLLEGARE RIVISTA RIVISTA RITARDO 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 SOLDATO SOLDATO PIATTO PIATTO LODE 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 COLPA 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 GIOVENTÙ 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 COMPAGNO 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 SALATO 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 PERDONARE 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 Scalata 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 Danno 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 Pilota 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 Oceano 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 Simpatico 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 Apparire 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 gioielli salato salato perdonare perdonare scalata scalata danno danno pilota pilota oceano oceano simpatico simpatico apparire apparire essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo esprimere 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 Pillola Rango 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 Migliore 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 Logico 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 Ordine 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 Chiodo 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 Terra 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 Uniforme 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 Esprimere. Pillola. Pillola. Rango. Rango. Migliore. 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 Logico. Logico. Ordine. Ordine. Chiodo. Chiodo. Terra. Terra. Uniforme. Uniforme. Attraverso. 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 Dubbio. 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 Ansioso. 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 Orgoglioso. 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 Respiro. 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 Debito. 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 Pubblico. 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 Perdere. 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 rosso sollevamento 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 attraverso attraverso dubbio dubbio ansioso ansioso orgoglioso respiro respiro debito debito pubblico perdere perdere rosso rosso sollevamento sollevamento ripetere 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 ombedire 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 rapido rapido pezzo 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 sveglio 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 Dolore. Sapone. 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 Difficile. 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 Quando. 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 Eccellente. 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 Ripetere. Ripetere. Obedire. Obedire. Rapido. Rapido. Pezzo. Pezzo. Sveglio. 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 Dolore. Dolore. Sapone. Sapone. Difficile. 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 Allievo Allievo Azienda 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 Partire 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 Importa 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 risultato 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 telaio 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 tribunale farina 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 veleno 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 conforte confortevole allievo allievo azienda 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 per passare troppo per il risultato telaio tribunale farina veleno confortevole schiavo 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 rotolo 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 ordinato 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 anche se anche se anche se anche se anche se sparare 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 importante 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 voce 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 finale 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 o o o o arma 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 schiavo schiavo rotolo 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 ordinato ordinato anche se anche se sparare sparare importante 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 e voce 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 finale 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 o o arma cipolla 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 vita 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 raggiungere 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 caldo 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 milione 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 lingua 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 vicino vicino di casa vicino di casa vicino di casa i fino a fino a fino a fino a Unione, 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 unione. Luppolo, luppolo, luppolo. Luppolo, cipolla, cipolla, vita, vita, raggiungere, raggiungere, caldo, caldo, milione, milione, lingua, lingua, vicino di casa, vicino di casa, fino a, fino a, unione, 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 lupolo, lupolo, crudo forse tema cuscino cuscino candela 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 intelligente intelligente male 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 guadagno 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 sabbia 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 s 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 sabbia sviluppare sviluppare certo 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 stupido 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 solido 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 pelliccia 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 solito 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 舊 gettare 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 Dipartimento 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 Bruciare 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 Bollire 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 Errore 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 Certo Certo Stupido Stupido Solido Solido Pelliccia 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 Solito Solito Gettare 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 Dipartimento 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 Bruciare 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 Bollire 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 Errore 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 Moveder Monte i Movimento Moveder tre circus Far cadere Arco Sfondo Spaventare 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 Mente Mente Fusione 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 Soffrire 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 Medio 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 Movimento Movimento Far cadere Far cadere Arco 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 Sfondo Sfondo Spaventare Spaventare Mente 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 Giudice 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 Fusione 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 Soffrire Fusione Soffrire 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 incidente senza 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 lavanderia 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 nazione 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 effettivo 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 confine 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 tempesta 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 gesto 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 flusso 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 ecco flusso accidente flusso meter per l'ambiente flusso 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 in nazione effettivo effettivo confine confine tempesta tempesta gesto gesto flusso flusso esperienza esperienza elettrico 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 combattimento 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 Folla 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 Ridurre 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 Inserisci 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 Rocce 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 Doppio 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 Paradiso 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 Nessuno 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 Termine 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 Elettrico Elettrico Combattimento Combattimento Folla Folla Ridurre Ridurre Inserisci Inserisci Roccia Roccia Doppio Doppio Paradiso Paradiso Nessuno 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 Termine Termine Onore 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 Elenco Nebbia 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 Trane Cellula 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 Falso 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 Guida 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 Inferno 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 Speziato Scommessa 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 Onore Onore Elenco Elenco Nebbia Nebbia Trane Trane Cellula Falso Falso Guida Guida Inferno Inferno Speziato Speziato Scommessa Scommessa Normale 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 Immaginare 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 Valore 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 Superficie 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 Operare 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 Appartenere Operare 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 posto pigro pigro stomaco normale normale operare operare appartenere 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 particolarmente particolarmente posto posto pigro pigro stomaco stomaco posto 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 Grazie a tutti.